Saluto a tutti, siamo in Nugoro, l'Istituto Tecnico Chironi. Posso raccontare una storia, una bella storia di questo pistocco di Orgosolo, Giuseppe Rendini. Ciao Giuseppe. Ciao Carlo. Ho mente video si è presentato in costume, il costume della vita sua, a rappresentare l'esame di maturità in lingua sarda. Come noi, questa telecamera nostra, andiamo a un panzare in classe e possiamo seguire in diretta tutta la procedura della tesi sua. Un bocca al lupo Giuseppe. Grazie, grazie a tutti. Digni schiva, o patria mia, di tu stuor di nu a rallegrare, arribate sorda e cambiare, c'è nostra culla della razione mia. Terra di invidiabile bellezza, cari turchi e sirene che gli adoro, han pintato che per fila colora, mi sono rende la tua purezza. De Platone sulle sorra contaos, hanno connuto giusto tuo valore, e predi stasera e invasore, dai sos tempos antigos passados. E su granito non scanta si storia, che una cara e soave illusione, di misteri scritte sa cantone, in sa era pintata e sa gloria. E sa forza de mamma natura, ti ha un dato in ogni momento, se scretta fra sul braccio del suo vento, chi danni scolpito sa tua belluna. De sa bellezza, su valore, incantenato questi sa costea, e non arvido mai primavera, procurpa di si strano usurpadore. Tana sangrado, chi vi lesa abusos, e tan divisi non arde affanno, unimo al fronte a questo tirano, cambiante sono nostro malus usos. I soffatto si sono grassos e mannos, con su sudor dei sorriai al nostro, e mai non siamo imposto rendendo i sciaos plumizzar de annos. Ma come voi, scaro frate mio, che i sciardano mirate sull'orizzonte, riposate che gigante il monte, sprodare a simpasore, sosa dios. Alzate sa bandera con onore, per lo supprime e sussuttiranno, chi da esempio non fatti solo un danno, e a questa terra torrano sull'odore. Li donammo al suo sardo pastore, sa dignità del suo e suo rispetto, e a sar femmina, se bezzo, sa affetto, se menanne si solo raro amore. E a sa semenza, des agricoltore, lasciate in paga e seminare, su frutto de sa terra de mordare, per chi sa perla, li prenda valore. Su politico e ruino a pregare, ma razza sa scassa sculinganno, che Caino a suo frate fa che danno, profittende de San Zeno suo lato. Troppo tempo salotto da vestita e versato a lacrime di dolore, vedendo spiegare solo un malumore e prosetterno s'anima intristita. Vrade, storrate a mamma su sorriso, dipinghinde sa varo in fiores, preghende sa paga a suo minore e ricamando questo paradiso. Ora ci sarà la parte in sardo, la parte in italiano, la poesia tradotta, qui spiegherò il significato in italiano, c'è una sorta di parafrasi. Ho trattato questo argomento che si intitola Terra mia, della mia terra, della Sardegna, è un argomento a me molto caro, molto stretto, che è l'ambito dell'accento, il posto in cui vivo, e ho voluto iniziare con una sorta di evocazione, un po' anche punzecchiando il sardo della Sardegna, con un'esclamazione. Sardegna svegliati, patria mia, fratelli, rallegratevi, è arrivata l'ora di cambiare questo nostro. La nostra Sardegna, una Sardegna tanto bella, invidiata, quasi come una dolce sirena ammaiatrice, ipnotizzatrice. Ma di solito però la Sardegna viene dipinta dai media e dai telegiornali come un serpente, un posto avido. Ma già dai tempi antichi, più o meno verso il 400 a.C., 500, già Platone parlava, o meno si ipotizza, di un'antica terra dell'Atlantide. Platone diceva che era una terra che si trovava dopo le colonie di Ercole, ma le colonie di Ercole noi le conosciamo lo stesso Gibilterra. Un grande studioso come Frau ipotizza che le colonie di Gibilterra prima si potessero trovare tra Malta e la Sicilia. Se questa teoria venisse affermata, la Sardegna potrebbe essere la favorita per diventare l'antica Atlantide. L'Atlante diceva Platone che era una terra dove c'erano i venti più vecchi del mondo, e noi della Sardegna questo lo dimostriamo abbastanza bene, che il centenario di cui andiamo fieri.
Lui diceva che era una terra dall'eterna primavera, una terra dove tutto che il mare la circonda, una terra grande, fertile. E quindi con questa teoria anche tutti gli invasori che poi ne sono stati padroni hanno conosciuto il valore della Sardegna, come i Romani, i Fenici, i Cartaginesi. Anche la Sardegna per i Romani veniva calcolata il granaio di Roma. Poi il granito della nostra Sardegna racconta la sua storia come una soave illusione, una dolce soave illusione, ma la Sardegna è misteriosa e di questo si fa la canzone, si dell'aria e nell'aria canta la sua gloria. Ma nella sua vita la terra sarda ha sempre avuto scontro con mamma natura che l'ha montata in ogni momento, quasi come Greta fra le braccia del vento, scolpendo la sua bellezza. Ma della sua bellezza e il valore ne conoscono solo le coste, perché la gente che non conosce la Sardegna conosce solo il mare della Sardegna, ma non l'entroterra. E l'entroterra, come scrivo qua, non ho mai visto mai la primavera, per colpa dell'invasore. La terra nostra, la terra della Sardegna, è stata dissanguata sin dai tempi antichi e divisa nelle ore di affanno, nelle ore peggiori. Queste persone si sono fatte grasse con il sudore dei nostri nonni e mai sono stati ricompensati con il vero denaro che avrebbero dovuto. Ma adesso, cari fratelli miei, con un'altra provocazione, i miei fratelli sardi, come Sciardani è un popolo di guerrieri che prima abitavano la Sardegna e misteriosamente sono scomparsi. Alziamoci, guardiamo l'orizzonte, guardiamo questa nuova rinascita. Alzate la bandiera, alzate i quattro muri, il vostro orgoglio, per sopprimere questo tiranno che da secoli ci dà danno, ci porta miseria. Riportiamo a questa terra la luce. Chiediamo al sardo pastore, alla pastorizia, all'agricoltura, che sono i pilastri della nostra economia, chiediamo rispetto, dignità, e alle femmine, ai vecchi, ai vecchi saggi, che ci possono insegnare tante cose, alle femmine nostre, forti, da cui prendere esempio l'amore che loro ci danno. E poi le sementi dell'agricoltore, lasciate in pace a germogliare, una cosa che i politici, le leggi, tutto l'inquinamento non ci lasciano fare. E i politici che dovrebbero rappresentare, sono buoni solo a predicare, ma razzi nelle nostre casse, con inganno, facendo un danno ai loro fratelli. E la nostra Sardegna per troppo tempo a lutto è stata vestita e ha versato lacrime di dolore, ma adesso l'anima, che da tempo troppo tempo era tristata, ha bisogno di risorridere. E qua un'altra esclamazione dei fratelli. Fratelli, riportiamo a mamma il sorriso, colorando la valle con i fiori, predicando la pace ai piccoli e ricamando questo paradiso. E poi volevo concludere la mia tesina, il mio percorso di questi lunghi 7 anni, con un'altra poesia che non c'entrava con l'argomento della Sardegna, ma che c'entrava un po' con il mio spirito e con il mio cammino in questi anni. Che è questa poesia che si intitola Gli Impiantos. Gli impiantos lo serrore dessa vita, ma sul tempo ser mastro con si zeni, in parasoglia da serbaglio di eri, seguinde di giudoro la guida. Canto tempo il giorni da sorvento, schene seminare con su terreno, segante mi assasola su cammino, prango passando a certo momento. Canto flore sareste si sbocciato, e tu distacco su camparato, e cu su tesoro. Come avete sentito, avuto modo di scoprire nel corso di questa diretta, siamo a Nuoro, Giuseppe Rendini di Orgosolo, 22 anni. Carlo ha esposto la sua tesi che parlava di Sardegna, dava un valore aggiunto a questa nostra terra, l'ha esposta in limba sarda, e ha toccato, Carlo, anche argomenti davvero importanti per la nostra terra, sì, per la nostra comunità, per i nostri paesi.